il conte dormengo è il mio assassino tornerà la pena sarà nuovamente rinchiusa tra queste mura ricordati quando ascoltavi dietro la porticina e udisti pronunciare la tua condanna ricordati il lago quella sera le barche illuminate i canti lontani nella tua nuova vita incontrerai renato riconoscerai perché gli fuggendo ti chiamerà col tuo vero nome cecilia allora sarà giunto il tempo della vendetta ricordati tu la pomperai su qualsiasi discendente del conte dormengo qui aspettare la vendetta